Io ho iniziato per puro caso. Ho fatto quella prima foto che c'è all'ingresso di mia zia Nelly, grande amore della mia vita, che mi disse un giorno: ma tu cosa vuoi fare da grande? E io ho detto: ma sinceramente non lo so. E lei mi disse: ma guarda che questo ritratto è talmente bello, ma perché non diventi un fotografo? E io ho detto: ma forse sarebbe anche un'idea. Ero disoccupato. Succede. Fotografia è, diciamo, il mio primo amore, e il primo amore non si scorda mai. Però penso che nella vita ci sono delle fasi. E quest'ultima fase della mia vita mi piace pensarmi un artista, non un fotografo che documenta quello che fanno gli altri. Ho voluto aggiungere qualcosa di mio, di più intimo. Ritrovo in certi particolari nell'anatomia che mi riportano dei sentimenti primari che io voglio esaltare, ecco, perché i sentimenti sono, senza sentimenti non si va da nessuna parte. Il bianco e nero era la mia forza, ma era la forza anche della fantasia, perché costringeva lo spettatore a immaginare i colori. Una fotografia a colori è quasi banale, non dà da riflettere. Adesso che faccio invece questa elaborazione di queste fotografie primarie, perché la maggior parte hanno più di 40 anni, facendo delle aggiunte di materiali preziosi e poi inglobare il tutto in una specie di resina che lo salda completamente il concetto assieme alla fotografia primaria. Devo essere sempre riconoscente alla moda e devo dirle, per esempio, che la mia amicizia con Giorgio Armani, anche con Versace, con tutti, io ho sempre avuto un rapporto molto molto particolare. Io parlo molto con le mani, mia mamma mi diceva sempre: giù le mani. Ci sono delle mani stupende, io sono affascinato dalle mani. Penso che le mani sono proprio l'espressione più intima di una persona. Io penso che un volto senza le mani è una grande fototessera. Spesso mi chiedono: ma c'è sempre un riferimento a un artista passato? Naturalmente, i grandi artisti sicuramente non vanno dimenticati. Spesso ritroverete Klimt, oppure Fontana, oppure Cristo, oppure Rodin, ovviamente Michelangelo, l'amore della mia vita.